Per tanto tempo sei annoiato, poi c'è pochi giorni in cui ti prende bene, perché hai trovato qualche video. Sì, sono alti e bassi. Poi hai visto i template che ti ho mandato? Eh, non l'ho ancora aperto, perché oggi non ho mai aperto Windows, perché quando sto in Python non sto in Ubuntu, no? Sì, quindi non c'è avuto manco more. Ma tanto, io ho proprio aperto, quando io comincio a scrivere, gli do un'occhiata, davvero. Comunque è uno streaming che finirà anche Salvini su Rete4, quindi Salvini contro Speranza. Davvero? Buono, sto leggendo. Che ha lasciato YouTube? A me c'è la cassa con la Super Lega, ma quanto è il centro? Cazzo, ma dove si vede mai che dire squadra si mette un accordo per fare un campionato a parte? Ma che cazzo, se ne so, sta roba qua, io non lo seguo il calcio. Però oggi non stanno parlando di altro. Boh, a me alla fine l'idea ci sta, un po' di internazionalizzazione. Però se non sliga quel punto diventano una roba di serie B, capito? Eh, ma come il campionato diventa una cosa di serie B. Ma sì, anche perché, capito, a quel punto non è più organizzazione, ma so quelle squadre che hanno già i soldi. Poi anche gli inviti dopo diventano, so, tipo privatizzati, no? Quindi, so, le squadre, no, che detengono la Super Lega, che invitano, no, le altre squadre per i campionati futuri. Non è bella sta cosa? Eh, no, infatti, lo so. Oh, allora andiamo, eh, se voi. Se volete. Sì, voglio. Ok. Bella. Cazzo! Cazzo! Dai, però con Giorgio c'ho più ansia, per esempio. Scusa, Giorgio, vive in buccia. Ma, meno male che non sto giocando contro Giorgio, pure perché è più un altro che... Che partenza del mezzo. Molto lamentato. Scusa, Giorgio. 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 Vediamo, Berruzzo. S'è già arrivato, no? Alipopotamo, Tianzo. No, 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 no. Tianzo, li mette a più in mio. Ma perché no? Quanto ti matto, fratello, quanto ti matto Greve Aia No, no, no Ah, porca troia Un'altra cazza Io caro Madonna, ma quanta caccia hai? Eh, non sono messo male E' da te lo vesti lì Voglio andarmi Wake edge Cazzo C'è una mappa Bella e brutta Allo stesso tempo Cazzo Mamma che concentrazione L'onda mi ha affrontato Se forza, forza, forza Ragazzi, mi la faccio Pianza che mi metto Pianza ragazzi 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 un culo non è una volta di tutti la donna questo è una bomba ragazzi che ha quanto oggi sto giocando più merda merda mamma vedo che si risolva bene porca puttana e questa è una mese che è gg no che sto facendo sto continuando a fare cazzate una dopo l'altra che ansia ragazzi che ansia i cavalieri anche andiamo a fare Grazie a tutti Oh grande sgamo Mamma mia che strage Oddio ragazzi Via via scappamo via scappamo via Ah no ma questa quale dice GG Io ho fatto un video di punteggi Eh col fatto che non vi punteggi non lo so No ma non è niente Tu sei già bello che è boomato Ah grazie No ma non è niente No ma non è niente No ma non è niente Disastro sta partita No ma non è niente No ma non è niente No ma non è niente Quanto sta a godere eh No ma non è niente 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 Ma che cazzo No ma non è niente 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 Ok, prima cosa va Db replaced Dopo Horaco Va Qui ci vuole Ti są Che ci sono Sei Che passa Quil echel Usabile Perfetto non è cosa buona questo, che cazzo però questo commenta se gli pare è stato rapidissimo, come cazzo hai fatto già le balliste? eh, ho fatto forse, stai cimicendo avevi già cominciato a fare prima del cosa, pazzesco, mi sorprende ogni volta guarda, secondo me batti proprio sto giro come il coglione mi ha fatto dei cani, proprio mi ha fatto dei cani, anche la voglio prendere questa partita di chi che gli arano ci sono Grazie a tutti. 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 Che disce? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Si. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Yeah. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vediamo. Che bello. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. palle. a tutti. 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 Tanto lo so che sei andato chissà dove Con il tuo esercito Eh ma tu c'è una mente dal di tutto fuori qui Cazzo te fuori qui Allora questa qua è una gara come fu per Mattonella A chi perde meno cittadini Esatto Lo sai perché vinco io Perché alla fine Anche se tu mi distrugge tutta l'economia Io ho la distanza Quindi comunque te lo distruggo il tuo esercito Ah tu l'altro ce ne è talmente tante Pazzesco Quindi volta faccio all in perché io so che tu stai venendo e potrò difendermi tranquillamente L'altro esercito Eh tu hai ragione Per ogni volta mi piace fare all in Cioè veramente quando c'è un territorio così che cazzo gli fai? Eh ma è stato tonto L'ho dato da vero Sto appena visto il tuoretto Questa è inespugnabile Ciccella Sto avendo una video di 1500 di velocità Ma non so come Comunque vivo di paura Butti tasti, premi tasti come un animale Sì sì Giorgia a rire perché mi ascolta Perché? Uh che bello finalmente c'è il rosso Mi piace come colore del rosso Ma tu vai con quello che fa veramente in criminale Guarda lo resti anche tu Trova il tuo colore La tua identità Io? Eh sì No invece mi piace essere polietrico Prova a essere polietrico Anche se nel mio stile di gioco sono abbastanza prevedibile Però Bello essere polietrico Raga E questo è il match point Raga Il Ciccio scrive Comunque Walla bravissimo per aver giocato con una sola mano No ma non è vero Vedi che la prima mi sono impegnato Però proprio Ero proprio Psicologicamente Sia stanco Sia anche psicologicamente Io la competizione avevo male Cazzo questa l'hai vinta in 5 minuti Questa era un po' Era un po' più tranquillo Perché ho fatto meno d'oro La prima ho fatto una mare di cazzate Anche ancora ero più pezzi Ragazzi Questa la vedo Non mi piace per niente sta mappa Ok La vedi? Vedo Vedo Questa quella dovevo fare io prima La mia app la pazzesca Fa andare i cavalli Questa è terribile mamma mia Merda proprio Questa era buona più cavalli di perro Se andava a cavalli Ah io infatti ero contentissimo Vabbè c'è ancora un vedo La prossima se non mi piace No raga Cazzo Ah Ero ancora dentro Allora 4300 di speed Sono animali Chi tu? Pazzesco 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 Una sfida a cavalli contro cavalli Ancora mica l'abbiamo fatto Chi è questo? È una forte È una forte Guarda è tipo la brutta copia dei giorni Infatti Chi è sto qua a porta Una traslazione delle vocali C'è stato Vado con i colori killer queen Speriamo immediato il 30% Ah è alzad È alzad John Smith Ah Ok Ok Ma perché devi fare entrare gente? C'è ragione C'è anche ragione Mo vediamo Se c'è problema Salvamo E caricamo Dimmi se la tua monta è buona Dimmi se la tua monta è buona Dimmi se la tua monta è buona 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 Raga io Ottima Io la vedo però Non mi piace La vedo Ah la vedo La vedo La vedo Oh caputano Due ferre abbastanza vicini I livelli difendibili Va bene dai Ah cazzo è bene Ma è meglio così C'era anche due ferre Però Ero troppo Madonna C'era la doppia miniera Ah vai perché era lontano La caccia È troppo distante Cioè la caccia D'altra parte Questa è la Ho vinto la prima Perché c'era Caccia vicino ai ferri C'era la salute Cura Tanto adesso Qualcuno Mi capirà molto peggio Ma mi esce La mappa di merda A me Abbiamo finito i veti Ma questo Ma questo La polvetta Giusto fa lunga Un po' Il bro Sennò finiva Soprattutto la stessa partita Comunque Il Sad L'ha fatto veramente Il nome Quel mio Il coglione Che criminale Se me l'ha fatto apposta Se me l'ha fatto apposta Ma perché Dove invitare Ancora C'è ragione Me l'ha chiesto Dai su Giordo Quello buono Ha cambiato nome Ho apprezzato Che ha cambiato nome Dai Sì infatti Mi sa Suonava di presa Per il culo Pronti raga Alzate La picco Raga io spero Un 2 a 2 Così per rendervi Più divertente La serata Ma anche io Spero Bella No Non c'ho la qualità T'ho battuta prima Perché stai andando a due Allora No Non è vero Non l'hai visto Con 1.5 Nella partita Non è battuta Dai dai Se io ti dico Io sono stan O sono stan Ma è mappare In me Da in me Da stavolta Ma che è oh Madonna Che lag Ho già perso Che cazzo sta Che cazzo sta Ti ho visto Quanto siamo vicini Pazzesco Madonna Cazzo sta Ma che è strano Hai visto? Beh comunque Sono partito Dove è merda Per sicurezza Tranquillo Non sei l'unico Pro Pazzesco Poi c'ho il buggone Proprio di quello potente Ma sei già arrivato? Tu sei arrivato Comunque Ah ma tu c'è una mappa Pazzesca Tu c'è la mappa Pazzesco Quanto mi sta sul cazzo Guarda che Guarda che Guarda che Sparri che hai Eh che Ma se for cazzo Ma ammazza tutti i cittadini Io mio Che ansia Madonna Madonna C'è tu hai Uno spettacolo Di mappa E tanto Mi raffergo Mi scommetti Porca droga Che tonto Che stai a fare con questo Da parte di un cittadino Ma non lo so Io questo sto capendo Il cazzo Ma andiamo a fare con il cazzo Non c'è Ma andiamo a fare con il cazzo Io quando mi sto andando a spada ho tirato il suo schiù, li sollievo perchè se andavi cosa mi distruggevi se andavi a cavalli come al solito Sì, si, all'avanti Guarda quanti ne hai, pazzesco Comunque mi mette bro Guarda quanti ne hai Ma che cazzo, mangi niente Di pausa Ho fatto una cazzata, mettete pausa Mi avevo ridotto l'icona, ho premuto il tasto di windows Cazzo, mi ho perduto le spazio Ok, puoi andare Ok Ok, vai Bye, bye, bye Bye Bye, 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 bye Bye Bye, bye Oh, come on. Oh, cazzo. Ma che ho? Ti ho scoperto... Io che non ti ce n'hai. Sì, ma tu sei bello arroccato, capi? Uh, cosa abbiamo trovato qua? No, no, per se costo, che f***a. No, ma che palle, però. Che s***a. Ma vaffanculo. Questo mi è piaciuto. Ah, ho buttato via. Io mi ho perso il raggruppamento per un microsecondo per questa partita. Ma vaffanculo. Che s***a ho. Oh, no, no, no. aaaah cazzo va bene cazzo e va bene c'è una miniera che non mi si vuole riempire cazzo ma che cazzo stanno a fare questi? comunque si vengono a fare questi cazzo cittadini quasi quasi finito a me vai Giorgia continua mi dà pace mi dà pace e va bene improvato tutto cazzo giochi veloci un po' città che miseria ma mi stai tornando a stare in giro a te? eh no ma è mare di roba comunque nonostante la pressione che t'ho messo questo che mi fa nonostante la giro a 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 giro nonostante l'armi no nonostante la pressione nonostante la pressione è una meraviglia proprio adesso però ci ho fatto caso però c'è una fortuna di vera è di capazzesco c'è troppa sicurità non è eh in questo caso si mi sa che sto giro si era un po' che non mi faceva un bel giro di spade comunque hai giocato meglio rispetto al solito degli altri uno più ah dai ah mi rende bastardo non posso provare resistere a bocca dentro il mio comunque sei uno dei pochi che che può dire di avermi battuto almeno tre volte in mezzo forse anche quattro beh siamo mai un po' le volte ci può stare ho paura di entrare da dentro minchia c'ha la fortezza nooo che difficile nooo che difficile nooo che è stato meno stupido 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 e avevo distrutto un pezzo di mio per mandarlo fuori a costruita dietro eh però non è rimasto qua finchè non è venuto nooo che è venuto gg tazzesco no non arriva il gg aspetta ovviamente ah proviamo ad entrare qua dentro vediamo che cosa c'è è qui la festa ha fatto la partita a un certo punto ha perso l'aggruppamento che fastidia gg gg oh va bene bella dai è andata bene comunque mi hai abbastanza massacrato la prima e vabbè ci sta non ne ho fatto uscire chi va bene dai salutami giorgio purtroppo deve alzare grazie grazie mamma mia vabbè dai si è chiuso best hai chiuso un 3 a 1 l'amicizia mi hai fatto prendere un bello spendo con la prima sconfitta cazzo prima c'è un territorio pazzesco io c'è sta eh ho sbagliato se davo vedo forse la terza era meglio non lo puoi sapere comunque un altro svantaggio e le basi così vicine con le spade perché parti subito vabbè però questa è partito bene io te l'ho persa perché a un certo punto ho perso l'aggruppamento ho fatto confusione con questa si sarebbe stata molto più combattuta certo va bene va bene va bene c'è un po' il c'è un po' il c'è un po' il c'è un po' il